Adesso chiudi gli occhi, respira a fondo, tra i tuoi colori accesi, te le strappate, lascia tutto com'è per una volta e ascoltami. È buio ora, vero? Guarda meglio, già, proprio lì in fondo, dove hai lasciato vincere l'angoscia, dove quel tempo ha disegnato l'ombra di un tramonto, quando quell'alba ti è diventata ostile e hai smesso quel giorno di crederci anche tu. Perché la vita ci ha voluto dentro montagne di passioni, laghi di attese, nel mare dei tuoi occhi nuovi ogni volta, due grotte inabissate, adesso i miei. Perché siamo così, tu sei così. Come due specchi opposti ci si guarda dentro, cercando in vano il fine, usando i corpi, ad occhi chiusi. Poi, tra le labbra, scopri una ragione. Ora la sento anch'io quella paura. Non trovi sia più chiaro tutto, ora. Non senti questa voce farsi spazio laddove un tempo non avrei mai creduto. Rincorrersi vuol dire aver bisogno, cercarsi corpo e sensi, darsi per vinti, deludersi ogni volta, ma crederci sfinirsi. Ora vai avanti, ancora avanti, un passo solo. Stella che trema nel buio che sono. Quello che vedi ora è sempre stato. Lo hai detto tu, presente, mai passato.